Parte la settimana santa, oggi è martedì ed è un giorno molto importante. Ovviamente se ve ne parlo io significa ben poco, le mie conoscenze sono sostanzialmente limitate, a questo punto ho preferito affidarmi agli esperti, in questo caso con me c'è Don Donato Giordano, benedettino del santuario di Picciano tra l'altro, quindi un'antica postazione religiosa ma anche importante sotto il profilo territoriale nel territorio a cavallo tra la Basilicata e la Puglia. Benvenuto Don Donato. Grazie, quindi grazie. dicevo bene che il giorno di ieri era il giorno dell'amicizia, il lunedì. Allora, innanzitutto la settimana santa inizia con la Domenica delle Palme. Certo, giusto. Ecco. Avete visto che non sono preparato? Quella che la tradizione cristiana considera la grande settimana, la grande e santa settimana, che poi in Occidente appunto ha avuto questa denominazione di settimana santa, mentre in Oriente sempre l'antica denominazione grande e santa. Perché? Perché è la settimana nella quale la comunità cristiana è chiamata a vivere il mistero centrale della propria fede, che è il mistero pasquale. Tant'è vero che poi al culmine di questa santa e grande settimana sta proprio il Triduo Pasquale, che diciamo, inizia con la missa in Cena Domini per poi terminare con la veglia della notte. E praticamente con l'inizio della missa in Cena Domini finisce la Quaresima e inizia il Triduo. Il Triduo Pasquale, che è appunto il culmine. Che poi è giovedì, questo succede giovedì. Esatto, che è il culmine di tutto l'anno liturgico. Quindi allora, come dicevo prima, con la domenica cosiddetta delle Palme, in cui si commemora innanzitutto l'entrata gioiosa di Gesù a Gerusalemme, riconosciuto dalle folle come il Messia, poi si contrappone anche l'inizio della passione, tanto è vero che abbiamo questo duplice aspetto di questa domenica iniziale, un po' la porta della settimana santa, l'aspetto luminoso delle folle che acclamano il Signore e poi l'aspetto della lettura della Passio, dove quelle stesse folle che lo acclamavano grideranno crucifigge. Andiamo avanti, allora, inizia la settimana, avanti. Dicevo prima, esatto, questo lunedì. Perfetto, attraverso questa porta della Domenica delle Palme, poi c'è il lunedì, nel quale si contempla proprio questo avviarsi di Cristo alla passione, ed è interessante qui anche di scoprire, anche per motivi di complementarietà, quella che la tradizione cristiana, diciamo, vede in questo primo giorno, vede che Gesù, simile allo sposo, infatti nella tradizione ortodossa oninfos, lo sposo, si accinge ad andare alle nozze, ma queste nozze appunto non sono le nozze come le concepiamo noi, ma sono le nozze con la passione e la morte redentrice, quindi sono le nozze con l'umanità che è stata assunta e deve essere redenta. Quindi i primi 3 giorni di questa grande settimana hanno proprio questa caratteristica, tant'è vero che l'antico ufficio liturgico era detto ufficio dello sposo, e l'icona di questi primi 3 giorni era proprio il Cristo, diciamo, sofferente, coronato di spina, nel quale siamo invitati a riconoscere il Salvatore. Vediamo oggi, martedì. Sì, la liturgia ci fa commemorare oggi praticamente il tradimento di Giuda, ci fa commemorare. È il giorno in cui la liturgia si incentra sul tradimento, che viene poi contrapposto invece al gesto della Maddalena, che noi la richiamiamo il lunedì, nel Vangelo del lunedì, che lava i piedi a Cristo e li asciuga con i capelli. Allora, proprio la liturgia della settimana santa ci fa contrapporre tra il gesto di amore della peccatrice del lunedì col gesto del tradimento di quel che invece era stato un discepolo di Cristo e che appunto aveva tradito quello che era stato il dono che il Signore gli aveva fatto. Questi, diciamo, sono i temi che emergono sotto l'aspetto liturgico. Ecco, mentre invece il mercoledì cosa si ricorda?
Il mercoledì, diciamo, ricapitola, viene ripresentato, almeno nella tradizione latina, il Vangelo di Matteo, mentre oggi è quello di Giovanni, con lo stesso episodio del tradimento, Sì. il mercoledì è quello di Matteo, con lo stesso episodio raccontato, diciamo, da un Vangelo sinottico. In sintesi, ecco, questi giorni ci vogliono far capire come l'amore di Dio manifestatoci in Cristo, ecco, nonostante tutto, non è ancora compreso appieno dagli uomini, legati, diciamo, a una visione sempre materiale. Quindi questi 3 giorni sostanzialmente ruotano intorno a questa figura che è quella di Giuda, insomma. Ma contrapposta alla Maddalena. Interessante però, nella liturgia bizantina viene proposto anche un esempio di fedeltà, quello del Pio Giuseppe, che è venduto dai fratelli, che soffre in modo innocente e poi viene ricompensato da Dio diventando viceré d'Egitto. Questa similitudine prefigura quella che poi sarà la passione di Cristo, che poi sarà glorificato dal Padre. Don Donato, per quel che riguarda invece il discorso delle differenze tra quel che riguarda la Chiesa Cattolica e la Chiesa Ortodossa, a parte la data, il 25 aprile sarà per loro Pasqua, a noi invece quest'anno è questa settimana successiva. Qualche volta coincide anche. Sì, tu sai bene come la differenza, la questione della Pasqua è stata una delle questioni già nella Chiesa antica, nella Chiesa primitiva, c'erano diverse tradizioni. Inizialmente anche il cristianesimo celebrava la Pasqua ebraica, poi si è distanziato e con il concilio di Nicea nel 325 si venne a fissare la data della Pasqua la domenica successiva alla luna piena dell'equinozio di primavera. E questo è andato bene per parecchi secoli, fino a quando, tu sai bene, nel 1500, non mi ricordo dove, c'è stata la riforma gregoriana, dove la Chiesa d'Occidente, e poi le Chiese europee e così via, hanno adottato il nuovo calendario, mentre le Chiese orientali hanno continuato a adottare Giuliano. E questo ha creato questo problema che tu dici, dove le Pasque non sempre coincidono, perché i calcoli sono fatti in modo diverso. In modo diverso, perché c'è una differenza di calendario, quindi di giorni e quindi di calcolo della epatta di primavera. Perfetto. Ma a parte questo, sul fronte rituale, qualche differenza particolare? Allora, sì, sono delle tradizioni, diciamo, che se nella sostanza, bene o male, coincidono, però nei riti, ecco, sono un po' differenti. Per esempio, nella Chiesa bizantina, il lunedì, ecco, tanto per fare un esempio, è dedicato alla consacrazione del Miron, quella che per noi è la messa crismale, che poi varia anche a secondo le varie diocesi in Italia, ma sostanzialmente vedo che la maggior parte la celebra il mercoledì, esatto. In passato la facevano il giovedì mattina, ma però siccome c'era la messa in cena Domini, il pomeriggio diventava troppo pesante, mentre la tradizione orientale, soprattutto nella Chiesa russa, la fissa il lunedì della settimana santa. Ecco. Quindi il patriarca celebra... Che poi è quella che sarebbe proprio la messa vostra, cioè quella degli ordinati, no? La crismale. La crismale ha assunto, diciamo, questa consuetudine perché la consacrazione del crisma vede il vescovo attorniato da tutto il presbiterio, ecco, nel preparare questo olio che poi servirà per il battesimo, servirà per la cresima, servirà per l'unzione degli infermi. In Oriente invece è il lunedì della settimana santa, mentre successivamente vengono fatti i presantificati, ossia l'Eucaristia che viene consacrata perché poi non si potrà più fare la consacrazione negli altri giorni, e quindi sono queste tradizioni che distinguono l'Oriente dall'Occidente, ecco. Ma soprattutto è l'ufficiatura che cambia, proprio il tipo di officiatura. Ora, senza entrare nei vari dettagli, laddove si nota veramente la grande differenza è la celebrazione poi della veglia pasquale, mentre da noi si è ridotta un po' all'essenziale, mentre la tradizione orientale passa tutta la notte, è una vera veglia, è una veglia che termina il mattino. Quindi la liturgia si protrae per ore e ore e ore e poi terminata la veglia c'è il convivio,
si svolge il convito, ognuno porta da mangiare e si celebra poi, diciamo, la festa della risurrezione tutti insieme. Bene, abbiamo avuto questo primo quadro sulle prime 3 giornate, molto importanti, tra l'altro le prime 4, perché anche la Domenica delle Palme va considerata. Sì. Sentiremo poi a continuare giovedì come continuano i riti di questa importantissima settimana fondamentale della cristianità e della cattolicità. Ringraziamo Don Donato Giordano, che è monaco benedettino di Picciano, e per quel che riguarda noi, come al solito, vi dico alla prossima.